notte milanese da una panchina ascolto gli ultimi rumori che turbano il silenzio della deserta piazza fredde luci sospese rischiarano i viali sprofondati fra nere pareti da austeri palazzi dove l'ombre dei passanti come fantasmi sfuggono ai miei occhi distratti dal lampeggiare d'un patetico semaforo sferraglia dinanzi un tram e dai finestrini illuminati che scorrono come fotogrammi sguardi assorti si incrociano col mio senza incontrarlo confinati in pensieri lontani mani in tasca qualcun mi passa accanto e senza un cenno spedito s'allontana in compagnia della sua solitudine poi randagio s'accosta un cane in cerca d'affezione tra le mie gambe strugge e lì s'accuccia soltanto lui così vagabondo come me in questa notte milanese e Grazie a tutti.